Montebelluna. Dirige il signor Tommaso Zamagni della sezione Aia di Cesena, assistenti Narib Landi di Locri, Nuovo Siboni di Faenza. Montebelluna, numero 1 Milan, numero 2 Fabian, numero 3 Bagarolo, numero 4 Tonuzzo, numero 5 Pelosina, numero 6 Cosner, numero 7 Pettina, numero 8 Luciama, numero 9 Verratti, numero 10 Dal Dosso, numero 11 Sartori. In panchina con il tecnico Matteo Zubian, il 12 Farina, il 13 Musso, il 14 Zago, 15 Diop, 16 Del Maso, 17 Meneghello, 18 Spagnola, 19 Trontin, 20 Barbon. Questa invece è la nostra formazione: Clodiense Chioggia Sottomarina, numero 1 Alberto Bonasaluti, numero 2 Riccardo Spaltro, 3 Marco Volpato, 4 Davide Granziera, 5 Nicolo Dondoni, numero 6 Manuel Conti, numero 7 Emanuele Enzo Abrefà capitano, numero 8 Andrea Del Carro, 9 Marco Farinazzo, 10 Marco Muravia, 11 Raffaele Valido. La panchina con il nostro tecnico Massimiliano De Mozzi, 12 Tebaldi, 13 Dell'Andrea, 14 Passorelli, 15 Lamoretto, 16 Mazzola, 17 Strantoni, 18 Clima, 19 Capurio, numero 20 Marianovic. C'è il minuto e silenzio per Davide Astori. Giocatore della nazionale, il capitano della Fiorentina, Davide Astori. Sportivi, buon divertimento. Tirata solo!